Chissà che cosa sta succedendo Proviamo a dare un'occhiata Ma qui è pieno di Wobbuffet Incredibile, tanti Pokémon tutti uguali in una volta sola Ciao ragazzi e benvenuti al villaggio dei Wobbuffet Ciao È chiamato in questo modo perché ogni abitante di qui possiede un Wobbuffet Tutti quanti ne hanno uno, davvero? Certo Perché mai la gente li desidera tanto? C'è qualcosa in loro che è impossibile non amare Basta guardarne uno per sentirsi subito contenti e sereni Wobbuffet Capisco cosa intendi Ehi ragazzi, guardate la maglietta Tutti ne indossano una per la sagra dei Wobbuffet Gli avete dedicato una sagra? Wobbuffet Ogni anno qui teniamo una festa in onore dei nostri Wobbuffet Sembra davvero molto divertente Lo è di certo Non ce la faccio più Cosa non darei ora per un bel piatto di affettati freschi? Già O per un Wobbuffet caldo Wobbuffet Perché devi sempre intrometterti? Ho conosciuto molti Pokémon in vita mia Ma nessuno ti batte come rompiscatole Wobbuffet Ciao ragazzi Sì, il vostro Wobbuffet è un esemplare magnifico Beh sì, devo ammettere che anche noi ci meravigliamo spesso di lui Siamo felici di vedere che ogni anno arrivano qui dei visitatori con i loro Wobbuffet Venite, casa mia è su questa strada Non capisco perché tutti quelli che vivono qui vogliono avere un Wobbuffet Secondo te cosa credi stia pensando? Poco e niente, credo Spero proprio che abbiate appetito Immagino abbiate fretta di andare alla nostra sagra Ma trattenetevi qualche minuto solo per un breve spuntino Siamo contenti di trovarci con persone che hanno i nostri stessi gusti Come quel Pokémon speciale Wobbuffet Mangia tesoro Quanto è simpatico Wobbuffet È vero, ci riteniamo fortunati ad avere un Pokémon prezioso come Wobbuffet Di solito non parli così di lui, Jesse Mi chiedevo se ci sarà tanta roba da mangiare anche alla sagra del villaggio Certo, e molti Wobbuffet E per poter distinguere il vostro da tutti gli altri presenti alla sagra Vorrei mettergli questo nastro giallo Penso che così tu sia ancora più grazioso, lo sai? Mi sta una meraviglia, Wobbuffet Mi trovo molto elegante Sei davvero bellissimo Visto tesoro, piace anche ai tuoi amici Wobbuffet Quando avrete finito vi porterò in città a vedere il simbolo della sagra Il simbolo della sagra? Ma è gigantesco Sì, gli abitanti di questa città ne vanno molto fieri Sto cominciando a pensare che qui siano tutti matti Hai detto qualcosa, Jesse? Dice che in questa città vanno tutti matti per i Wobbuffet Wobbuffet Grazie a tutti